Ciao, questa è la mia storia. Io sono colei che portate ovunque, borsa, macchine, zaino e usate quando ne avete bisogno. Io sono la bottiglia d'acqua. Ma i primi tempi sono sempre fantastici. Voi gli esseri umani siete così carini quando vi servo. Ecco, appunto. Ah, che bel mare. Ehi, ehi, ma ti sei dimenticata di me? Scusa? Sapete ora che fine farò?